Partito. Due. Prima. Senti Carmelo bene, c'è un detto che dice Milano è la madre, Roma è l'amante, inteso nella vita, insomma. Per te cos'è Milano? Io dico, questo polverio di secoli, noi viviamo granelli di spazi temporali, credo che non esista né Milano né Roma. Niente, tu sei una città sconosciuta, potrebbe essere qualsiasi città del mondo. Sì, nessuno. Io dormo il giorno. Ti svegli alle 5, quindi il giorno non esiste. In un taxi mi trovo in palcoscenico e poi. Ecco. Poi mi ritrovo in un letto. Poi tu capito, ma com'è questa tua vita così? Cioè, tu non vivi allora? No, vivere in che senso? Non frequentare? No, niente, non esiste. No. Tu dormi, vai in teatro, reciti, fai il tuo lavoro e torni a letto. Questo è. Sì. Quindi il futuro per te non esiste proprio, non c'è programma. Domani non ne vedo necessità, insomma. Domani non è neanche un altro giorno, non è magari proprio niente. Non ci fosse più domani. Ecco, non ci fosse più. Senti, la celebrità è il vantaggio di essere conosciuti anche da chi non ti conosce affatto? Il vantaggio? Sì. Da chi non mi conosce affatto? Sì. Questo non la capisco. Cioè la celebrità è il vantaggio, sì, di essere conosciuti anche da chi non ti conosce. Cioè, conosciuti per strada così, Carmelo Bene. L'ennesima delusione. La delusione, la beffa, diciamo, elevata al cubo, se già quelli che mi frequentano almeno a teatro da 25 anni non hanno ancora capito niente, figuriamoci quelli anche da strada. Conosci i tuoi limiti? No, io non li conosco, dovrei sapere chi sono. Sei mai sceso a compromessi? La vita è un compromesso. Hai più amato o sei stato più amato fino ad oggi? Vatte la pesca.